Il gatto con gli stivali. Milady, Pilù, state in guardia! Inizia la battaglia dei cuscini! Noi non temiamo le tue cuscinate, Lampo! Ben detto, Milady! Ora fate largo a... Polpetta Volante! Micetti, è ora di dormire! Niente battaglia di cuscini! Stavamo giocando, Isotta, perché noi non abbiamo sonno! Sapete, Micetti, ho un'idea per divertirci e rilassarci! Conosco un bel gioco senza cuscini, si chiama Favola della Buonanotte! Che ne dite del gatto con gli stivali? Sì! Bene! Allora, c'era una volta... nel gattastico regno di Gattabà? Sveglia, Gas! Oggi nel regno di Gattabà è una giornata gattastica! Buongiorno, Lampo, mio fedele gatto con gli stivali. Buongiorno, miei amici uccellini. Visto, lo sapevo, nessuno mi sta vicino per via della mia puzza. Ah, io che ho sempre sognato una vita di avventure. Io che ho sempre desiderato di essere un eroe amato da tutti. Oh, stai tranquillo, Gas. Da oggi sarai un grande eroe, perché... io ti nomino cavaliere di Gattabà. Wow, gattastico. E come ogni cavaliere... anche tu meriti di avere un cavallo! Gas, salta su! Andiamo alla città di Gattabà e ti prometto che prima del tramonto avrò fatto di te un gatto eroe con tanti amici-mici! Oh, ce la farà, Gas, a diventare un gatto eroe con tanti amici-mici? E chi lo sa, Pilù? Scopriamolo insieme! E fu così che dopo un lungo viaggio il gatto con gli stivali e Gas arrivarono a... Gattabà! Eccoci arrivati, Gas! Tu aspettami qui, io vado in città ad annunciare il tuo arrivo, cavaliere di Gattabà! Salve, sono il gatto con gli stivali. Siete pronti ad accogliere il cavaliere di Gattabà con felicità e allegria? Ciao, gatto con gli stivali, io sono Polpetta, il mercante di croccantini. Mi dispiace, ma non possiamo proprio, perché pochi minuti fa stavo facendo scegliere dei croccantini ai miei clienti quando all'improvviso il gattorco è sbucato dal vulcano! Il gattorco vive in una fortezza inespugnabile e minaccia da sempre la città di Gattabà. Ma soprattutto è in grado di trasformarsi in qualsiasi cosa desideri! Ci siamo trovati faccia a faccia con un grande, spaventosissimo leone che ha iniziato a mangiare tutti i croccantini e poi se n'è andato rubando anche l'ultima ciotola rimasta. Sfortunatamente, non ci sarà mai pace per me e per i miei ottimi croccantini. Non temere, perché il coraggioso cavaliere di Gattabà ti libererà dal gattorco per sempre. Ma chi è questo cavaliere di Gattabà? È il cavaliere più coraggioso del mondo e io sono il suo scudiero. Il gatto con gli stivali poi arrivò in una galleria d'arte. Salve, amici mici, io sono il gatto con gli stivali. Io sono Monsieur La Palette, il gatto artista che ha appena perduto il quadro più bello che abbia mai dipinto. Io invece sono Milady e La Palette mi stava facendo un ritratto. Ma mentre stavo dipingendo... il gattorco arrivò e si trasformò in un ferocissimo orangotango. L'orangotango iniziò a seminare il panico per tutto il regno di Gattabà. Avevo quasi terminato il mio dipinto. E il gattorco era come un uragano. E quando giunse alla galleria d'arte di La Palette,
Oh no, iniziò a gettare a terra tutti i suoi dipinti. E poi ha preso il ritratto di Milady e se l'è portato via. Oh, il mio bel dipinto! Non ci sarà mai pace per me e per le mie opere d'arte! Non temete, perché il coraggioso cavaliere di Gattabà vi salverà dal gattorco! Un cavaliere! Ehi! Il gatto con gli stivali deve fare un annuncio! Ciao, gatto con gli stivali! Io sono Wrench, il gatto stagliere! Ciao, io sono Sir Terry! Poco fa è successa una vera catastrofe e ci siamo nascosti! Wrench aveva finito di sellare i suoi cavalli quando il gattorco si è trasformato in un cammello strampalato! Il gattorco ha rubato tutti i miei cavalli! Purtroppo ho perso anche il mio! Wrench, Terry, non temete, perché ora a salvarvi dal gattorco ci sarà... il cavaliere di Gattabà! Evviva! Il cavaliere di Gattabà! Evviva! Grazie a tutti voi, amici amici. Allora, dove si nasconde il terribile gattorco? Oh, coraggioso cavaliere di Gattabà! Siamo tutti nelle tue zampe! Ci salverai tu dal gattorco, vero? Oh, mamma gatta! Tranquilli, il cavaliere di Gattabà sa sempre cosa è meglio fare. È andato a riflettere sulla strategia d'attacco. Gas, dove ti nascondi? Oh, io ho troppa paura di quel gattorco. Non sarò mai in grado di affrontarlo. Beh, ma io sì, perché ho con me una porzione di tagliatelle che mi dà la forza di 1000 gatti. Sono le tagliatelle di nonna Pina. E allora forza, dai, ma che problema c'è? Ci potere delle tagliatelle! Tu resta nascosto qui, Gas. Io sconfiggerò il gattorco in un gatto baleno. Aspetta fino al suono dell'orologio a cucù e poi potrai uscire a festeggiare la nostra vittoria! Oh! Ehi, gattorco! Arrenditi finché sei in tempo! Ti pentirai di avermi sfidato, gatto con gli stivali! Andato. Ti nascondi qui dentro? Ma questa è la refurtiva. Allora, forse sei qui. Non potrai più sfuggirmi. A quest'ora il gatto con gli stivali avrà sconfitto il gattorco. Oh, mamma gatta! Gatto con gli stivali, il gattorco è riuscito a imprigionarti. A dir la verità è molto abile, ma possiamo sconfiggerlo con un po' di astuzia. E chi saresti tu? È il leggendario cavaliere di Gattabà e fa cose gattastiche. È più bravo di te, gattorco. Impossibile! Io mi trasformo in qualsiasi creatura! Oh, davvero? E riesci a trasformarti in un criceto? Sono bravo, vero? Non saprei. Riesci a trasformarti in un alieno? Sì, beh, sei bravino. Ora vediamo se riesci a trasformarti in un ippotapo. Come è fatto un ippotapo? Ah, ma ci riuscirò! Oh, guarda, il castello è crollato! E sono libero! Sono riuscito a trasformarmi in un ippotapo! Sì, molto bravo, ti sei trasformato in una creatura incredibile. Ma senza il tuo armadio magico non riuscirai più a trasformarti in un bel niente, gattorco. Oh no!
Gattorco non potrà più far dispetti a nessuno. Ecco i tuoi croccantini, Polpetta. Oh! Sì! E questi invece sono vostri. Per il nostro cavaliere di Gattabà, che oggi ci ha liberato dal Gattorco, il Pip! Urrà! Evviva il coraggioso cavaliere di Gattabà! Evviva il coraggioso cavaliere! E alla fine, tutti quanti vissero felici e contenti nel regno di Gattabà. Ah, evviva il coraggioso cavaliere di Gattabà! Hai letto una favola davvero gattastica. Gas alla fine è riuscito a diventare un vero eroe con tanti amici amici. Sì, Piluma. Isotta si è addormentata. Forse abbiamo sognato tutta la storia. Oh, no, Milady. Tutti i gatti vivono da sempre felici e contenti. Grazie al gatto con gli stivali. Iscriviti al canale!